Non è facile in questi tempi mantenere la nostra fiducia. Abbiamo tanti motivi di preoccupazione, la pandemia, la quale non sappiamo quanto durerà, le incertezze economiche e politiche, le minacce di attacchi terroristici, senza parlare della crescente confusione morale delle nostre società e anche dei problemi della Chiesa. Poi la sovrabbondanza di informazioni preoccupanti fornite ogni giorno dai media, le opinioni contraddittorie espresse su tutto, le polemiche a volte violenti a cui assistiamo, possono finire per creare un clima molto angosciante. Non è facile convivere con tutto questo, ma c'è una chiamata per noi ad essere uomini e donne di fede. Nonostante tutto, restare nella fiducia, nella speranza e oserei dire rimanere nel rendere grazie, anche se sembra un po' una follia. La nostra fiducia oggi non può più essere mero ottimismo basato su ragioni umane. È chiamata a diventare una fiducia più difficile, più profonda, ma alla fine molto più bella. Una fiducia fondata sulla fede. Una fede incrollabile perché non si basa su motivazioni umane, ma sulla parola stessa e sulle promesse di Dio. Il cielo e la terra passeranno, le mie parole non passeranno mai, dice Gesù. Dobbiamo sperare contro ogni speranza, secondo le parole di Paolo a proposito di Abramo nella lettera ai Romani. Anche se ho mille buone ragioni umane per disperare, mi decido comunque per la speranza. E questa è la lotta che affrontiamo oggi come cristiani. È Gesù stesso che ci propone questa sfida quando dice nel Vangelo: quando verrà il figlio dell'uomo, troverà la fede sulla terra? Parole un po' sorprendenti, che non sono una previsione pessimistica, ma una chiamata a noi rivolta, e che indica il luogo del vero combattimento, il buon combattimento della fede, come dice San Paolo. Questa fiducia non è né spontanea né facile da praticare, né deve diventare una confidenza ingenua, rapidamente contraddetta dalla realtà. Ciò richiede quindi che prendiamo mezzi molto concreti per nutrire e rafforzare la nostra fede. E con alcuni. Il primo è di appoggiarsi sulla parola di Dio. È necessario oggi che continuiamo a ritornare sempre a questi numerosissimi versetti della Bibbia che ci invitano a confidare e che teniamo questi versetti nei nostri cuori. Il Signore è la mia luce e la mia salvezza, di chi dovrei temere? Il Signore è il baluardo della mia vita, davanti a chi tremerò. Salmo 26. Coraggio, sono io, non abbiate paura. Marco, capitolo 6. Anche i capelli del tuo capo sono tutti contati, non temere. Luca, capitolo 12. Niente ci potrà mai separare dall'amore di Cristo. Lettera ai Romani, capitolo 8. Piuttosto che dividere tantissime serie televisive, sarebbe bene dedicare un po' di tempo per imparare a memoria il Salmo 22. Il Signore è il mio pastore, non manco di nulla. Dobbiamo riempire la nostra faretra con tutte queste frecce che ci propone la Santa Scrittura. Il secondo mezzo per nutrire la fiducia è la preghiera. La pregare non è cercare belle parole o coltivare dolci emozioni. Pregare significa, con un semplice atto di fede, accogliere una presenza, la presenza di colui che ci ama infinitamente. Ciò che può dare sicurezza e pace a un bambino piccolo che si trova in una situazione difficile non sono le tante spiegazioni sulla situazione, ma la presenza amorevole della mamma o del papà che gli tengono la mano. Ciò che ci dà pace non è capire e controllare tutto, ma accogliere con noi la presenza di colui che ci ha detto:
sarò con voi tutti i giorni fino alla fine dei tempi. Presenza che ci è donata soprattutto nell'Eucaristia, sia durante la celebrazione della Messa o nell'adorazione del Santissimo Sacramento. La preghiera è anche l'opportunità per noi di mettere nelle mani del nostro Padre Celeste tutto ciò che a volte può essere pesante. Getta tutte le tue preoccupazioni su Dio perché si prenderà cura di te, dice San Pietro. La terza via per conservare la speranza e la fede è la lode e il ringraziamento. Oserei dire che peggio fa il mondo, più dovremo lodare il Signore. È anche il modo per accogliere la presenza divina, perché Dio abita le lodi di Israele, come dice il Salmo 21. La lode ha un grande potere per guarirci dalla paura, dalla tristezza, dal pessimismo, dal ripiegamento su noi stessi. La lode ha una forza particolare per accrescere la fede, rafforzare la speranza, infiammare di carità. A livello personale è bello prendere l'abitudine di ringraziare e benedire Dio per il più piccolo dei doni che la vita continua a offrirci. Questo purificherà il nostro cuore e i nostri occhi e ci farà sperimentare che Dio non ci abbandona, ma è vicino a noi. Nonostante i limiti imposti dalla reclusione, troviamo modi per condividere la nostra fede con gli altri e lodare insieme il Signore. E se talvolta ci sentiamo un po' soli, ricordiamoci che un cristiano non è mai confinato perché vive nel grande mistero della comunione dei santi e attraverso la preghiera abbiamo sempre la possibilità di visitare il mondo intero, di andare ovunque ci sia bisogno di consolazione, di pace e di speranza. Dio ci benedica, ci fortifica in questa strada di fiducia, di fede e di preghiera. Amen.